Ti aiuto! Fallo stancare, spingilo con la canna Spingilo con la canna, spingilo Vai! Non si sente in acqua completamente Uuuuuh, hai visto la cosa che è saltato? Sì Vero? È come se non sentissi l'artificiale Secondo me c'è il rema verso dentro E perchè è l'unica cosa... Oh! Però non tira, è strano È strano, non è palamita Ci sono le pietre Non è alletterato Oh! È strano, non è palamita E non è calzare Non è calzare Non è calzare dai tu dai vai col jig metti il jig di corsa allora lanci perfetto non ci fa niente inizia a recuperare arriva a fondo ancora il mio no aspetta arriva a fondo spingi dal fondo tutto il tempo quando arriva qui fallo camminare a gali presto bravo Ture bravissimo vai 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 bravissimo senza paura vai Ture non lo farai andare ti aiuto delicato fallo stancare spingilo con la canna aspetta fermati spingilo con la canna spingilo con la canna bravissimo ora cali la canna e recuperi spingilo con la canna spingilo con la canna piano non dare se botte forte piano bravissimo Ture canna alta sempre si come è diverso dal barracuda fra diverso dal barracuda fra a a a a a a a a a Grazie.